Ciao UNITE, ciao UNITE Un saluto di bocca al lupo a tutti quanti gli amici di UNITE Un saluto a tutti gli amici di UNITE Un saluto agli amici di UNITE Un saluto nello stile originale, radicale e musicale da Molella agli amici di UNITE Un saluto agli amici di UNITE UNITE, ciao Ciao UNITE UNITE, in the night, alright Ancora in giro con le telecamere di UNITE Per questa calda estate che continua In pienissima estate ci troviamo a Strongoli Mare Sulla costa ionica crotonese Questa sera una grande ospitata Il sottoscritto Cesco, Walter Russo E Salvo DJ che ha già iniziato la notte con la buona musica dance Noi di solito qua ci siamo anche la mercoledì con il cervellone Un locale che è punto di riferimento per tutta la nuova generazione Che viene in vacanza qui da tutta Italia Noi andiamo a vedere quello che succede all'interno E fra pochissimo cominciamo anche con i grandi successi dell'estate Una estate che in Calabria non finisce mai A EGA A EGA A EGA A EGA A EGA A EGA Come on E arriva il suono Alla console DJ Cesco In questo giovedi notte venerdì mattina E' un'angolo di Marina che balla La musica Per quelli che amano ballare Cantare Da questo momento Le vogliamo le mani al cielo Siamo con Raffaele Uno dei due fratelli Dei pazzi Possiamo chiamarli così dei pazzi Perché trascorrono i due mesi Tre mesi estivi Chiusi e rinchiusi Qui all'interno di questo splendido locale Che ospita tutta la costa Ionica Perché poi alla fine Strongo Limare E' una delle mete più ambita dei turisti di tutta Italia Questa sera E' una delle tante serate organizzate Abbiamo il gioco Con il cervellone Hai i tuoi DJ che a rotazione Girano in questo locale Hai la musica dal vivo Questa sera hai voluto esagerare Questa sera Telecamere di Unite Walter Russo Salvo DJ Cesco DJ Hai detto beh Finalmente cerchiamo di dare il top Anche perché già lo date E si vede E allora Quest'estate Tiriamo un po' le somme Anche se ancora è presto e è lunga Mi parlano tutti di crisi Ci siamo organizzati un pochino Abbiamo dato tanto divertimento ai giovani E la crisi non si è sentita proprio Addirittura Non si vede Non si vede L'importante è dare un buon prodotto Al giusto prezzo E ai ragazzi Perché abbiamo comunque Una fascia d'età che parte dai Diciamo dall'adolescenza in su Siamo dai 14 fino ai 50 Abbiamo notato Perché tu hai una doppia situazione Abbiamo due situazioni Una situazione dove predilige la musica dance E poi una situazione con la musica dal vivo Don't you worry Don't you worry now Yeah Whoo Come on Siamo dietro il bancone bar che non sembra un bancone bar questa sera sembra quasi parte della pista strapieno e allora Nicodemo tu che fai tutto raccontaci un po' quello che è successo questa estate e comunque partono immediatamente i complimenti questa estate ci siamo organizzati un po' con tante cose partendo dal piano bar partendo un po' di collaborazione con voi e stiamo parlando del cervellone abbiamo avuto un gran successo dalla prima serata poi con il nostro DJ Salerno che ha fatto un bel movimento dopo di che abbiamo fatto il pianone questa sera grazie a voi e grazie al nostro grande ci siamo voluti superare questa sera abbiamo esagerato cerchiamo di fare il nostro meglio rapporto qualità prezzo e questa sera abbiamo avuto un gran successo grazie a voi e grazie a tutti we are gonna dance yeah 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 we are gonna dance we are gonna dance e arriva la pista armonica we are gonna dance into the city all I want is you, you're my sherry tu ti chiami? Teresa arrivi da? Milano arriva da Milano e ha scelto la costa Ionica per venire in vacanza no veramente sono di giù però vivo a Milano vivo a Milano allora ci parli un po' di questo Bex Pub che offre comunque una a parte la serata una settimana completa ma cosa devo dire è bellissima c'è tanta gente molto bella molto divertimento e basta e basta un piccolo segreto ma i ragazzi calabresi sì mi dica molto calienti e puoi fare un invito magari per le prossime serate tu sei qua veniteci veniteci venite oh mia bella madonna che tu brilli da lontano fai un bel saluto alle telecamere di Unite ciao Unite ancora in giro con le telecamere andiamo a rompere le scatole la gente che si diverte ma soprattutto i ragazzi che sono in buona compagnia allora i vostri nomi? Katia Raffaele Flavia da dove arrivate? Milano Strogoli Trioma quindi uno che gioca in casa e poi il resto il nord e il sud siamo il nord il centro e il sud ecco lo volevo dire io mi hanno fregato la battuta allora ragazzi parliamo un po' di questa di questa estate un po' starana però qui al Max vedo che ci coccolano tutta la settimana eh sì ho frevato le serate con il cervellone il mercoledì e vabbè poi le serate dove si balla oh Katia però potete essere un po' più convincente ma dai ma dai vieni da Milano e fai la convincente allora io voglio dire che voglio dire che qui quest'estate veramente stiamo andando da sballo l'alcol scorre a fiumi ci sono delle belle ragazze e si vede e poi inoltre posso dire vi ho portato le veline tutti questo facciamo cioè fai la buona cioè fai quella che poi alla fine aggiusta l'intervista parere romano veniamo qua in vacanza da tre anni ci sta bene un bel saluto all'Italia che ci guarda e un invito per arrivare qui da noi venite un bel un saluto alle telecamere di United invitiamo tutta l'Italia a venire qui a Strongly spiaggia stupenda datemi un bacino saluto United oh yeah maria veronica hey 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 mamma mia hey mamma mia hey mamma mia hey mamma mia mi volta che mi stas roboando il corazon il corazon il corazon il corazon Get, get down, get, get down Watch the face turn around Like a hot step on the ground Let's get down, down, down Get, get down, get, get down Watch the face turn around Like a hot step on the ground Let's get down, down, down You see me dancing up to mango Hot like jalapeno Yes, I surrender to whatever you've got Get, get, get Runs with my body Shake out my brassiere We can dance all night Hey mamma mia Hey mamma mia Mira che me stas provando Stasera sei qua per questa serata Per questa grande ospitata Bexbub Sulla costa ionica crotonese Con le telecamere di Unite Non potevamo perdere l'appuntamento Con la buona musica C'è Salvo DJ, Walter che sta suonando Ho suonato il sottoscritto Beh, raccontaci un po' È una bellissima serata Bella gente, bella musica Per adesso proseguo bene Poi dove c'è Unite Sempre bella gente Bella musica Tanto divertimento E a donne? Eh, donne Adesso ancora Dobbiamo lavorare per adesso Siamo appena arrivati Facci sapere qualcosa Ancora è lunga la serata Ok, ciao, grazie Ciao, Yuna And we can dance all night E ai, mamma mia Mira que estoy tan perdida Mira que estoy tan perdida Mira que me estoy gozando tu vacilón Y las veces que sigo rogando tu clima Mira che mi stas robando, il corazon Mira che mi stas robando, il corazon Ormai fai parte della famiglia, siamo con Ercole Colui che ci dà una mano anche alla mercoledì Questa grande salata del Cervellone che ormai sta andando veramente alla grande Non abbiamo neanche più sedie Però questa sera siamo in chiave e ti danno dei consigli Siamo in chiave Questa sera le sedie non servono, solo il Cervellone Infatti non servono Allora Ercole raccontaci un po' chi è meglio di te Sono ormai il terzo figlio di Mastro Gaetano, Malena, fratello di Nicodemo e di Raffaele Quest'anno è la seconda volta che facciamo questo evento con le telecamere di Unite E' bellissimo guarda Trongoli risponde bene anche con il turismo Noi qui non c'è crisi da noi Non c'è crisi Va benissimo, va alla grande Benissimo Si vede anche dalla gente che si diverte Ogni sera eventi diversi, la gente si diverte Quindi non si pensa, qui si pensa solo a divertirsi Meno male Un bel saluto e soprattutto un invito a venire qua Ci vediamo mercoledì al Cervellone Allora a me piace andare dove si lavora Dietro la console dei DJ, dietro il bancone bar Anche perché per me, secondo me, è il cuore di una serata da disco Raccontaci un po' quello che succede in questo locale Anche perché tu non sei del posto Lui è Franco, il barman ufficiale del Bex Pub Il cocktail più bevuto, quello più richiesto Il mojito Ma va? Il mojito, ce ne sono tantissimi che vanno fortissimo qua dentro Per quanto riguarda le persone, la gente Basta vedere quello che c'è qua dentro Vero, è vero stasera La ricetta, un segreto per il mojito fatto da te? Non c'è un segreto specifico Basta metterci il cuore su tutto quello che si fa Bellissimo Allora io ti lascio lavorare e tu arrivi da? Milano E sei qua per lavoro, però dai, ti stai godendo questa costa Ionica Assolutamente sì, sempre Un bel saluto alle telecamere di Unai Ciao a tutti Mirà che mi stai trovando il coraggio Il coraggio Il coraggio Il coraggio Siamo arrivati veramente alla frutta Siamo cotti, siamo stanchi L'estate va avanti Io vi vedo che lavorate di continuo Siamo con questo ragazzino qua che si chiama Turuzzo Turuzzo, quindi in francese E poi si traduce in Salvador Maria Irana Allora raccontateci un po' voi che siete addette ai lavori Voi che lavorate, voi che mantenete questi ragazzi Beh quest'estate c'è stato un sacco di ganta Anche perché siamo l'unico locale Che permette un bel po' di divertimento Io sinceramente Lavorando ho conosciuto un sacco di gente E mi sto divertendo un sacco E che dite? Quest'anno sembrava che c'era poco Però c'è tanto, tanto abbiamo lavorato Allora una cosa la dico anche io Quest'anno siete state veramente bravi Siete state i numeri uno Un applauso, un saluto a United Ciao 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 Unite Ciao Unite Ciao Unite Un saluto di bocca al lupo a tutti quanti Gli amici di Unite Un saluto a tutti gli amici di Unite Un saluto agli amici di Unite Un saluto nello stile originale, radicale e musicale Da molella agli amici di Unite Un saluto agli amici di Unite T'entrall che fa? T'entrall, T'entrall! T'entrall! T'entrall, sì! T'entrall in Tari, all right!